Ciao, ciao a tutti. Abbiamo con noi oggi Monica. Ciao Monica, ciao. Ciao, Mi fa piacere di averti con noi. anche a me. Tra l'altro, non sei in Italia. Vivo all'estero. Sì, si può dire dove? Sì, alle Canarie, Ah, che si può dire. bello, Io vivo bellissimo. all'estero per scelta da 8 anni, Mm. siamo qui definitivamente, ho due figli, quindi d'età preadolescenziale ormai, che sono Ah, beh, appunto quasi 13 e quasi 11 anni. Ho un marito, compagno, il padre dei miei figli sì. e una famiglia molto normale, sarebbe molto Come ti normale. trovi lì? Bene, soprattutto per il clima. Io vengo da Ah, Parma, quindi il ah, clima è senz'altro migliorato molto. mm. Caldo, un caldo primaverile, sempre il sole e diciamo che ha fatto bene anche allo spirito. Sì, assolutamente. Sì. Quindi Sì, sarebbe... abbiamo ricominciato da capo e se posso appunto, e spero che questo, e sono qui per questo, sia un esempio per tante altre persone, perché come ti dicevo in questi anni ho conosciuto veramente tante persone con il mio problema e non voglio parlare del nostro perché ovviamente non conosco quello degli altri, però dico il mio problema e ti dico, io per scelta ho ricominciato, non ho paura a farlo e adesso sto facendo quello che mi piace, che è appunto recitazione, canto, ballo e Ah, tutto quello che fondamentalmente mi piaceva già da piccola e che per tanti diversi motivi, che magari arriveremo anche a spiegarlo, non ho potuto fare. meraviglioso. Questo come tu sei arrivata lì, cioè come hai cambiato, diciamo, vita, perché è stato un cambiamento anche di vita, chiaramente dall'Italia alle Canarie. Sì, Oppure avevi non è già... assolutamente il tema di cui stiamo per trattare, Sì, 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 no, assolutamente. certo, facciamo una breve Eh, introduzione perché tra l'altro sarebbe tutto un altro racconto, no? Anche sì, interessante sì, perché... quello è vero. eh, Quello è vero, sì, sì. assolutamente. Come? Diciamo che siamo stati un po' per curiosità, un po' per volontà di cambiare una situazione. In Italia, ti dico, non avevamo problemi e fino a poco tempo fa lavoravamo in Italia. È una situazione italiana pesante, nel senso politicamente, Sì, sì, socialmente, anche la crescita dei figli noi non la vedevamo, io e il mio compagno, certo. lo chiamo marito che non siamo sposati, però il mio compagno non la vedevamo, diciamo, un futuro da dare ai nostri figli, Sì. anche se la posizione c'era, lui aveva dei negozi, io ero una commercialista, quindi non Ah, avevo un problema, un ufficio mio, avevo la possibilità di poter avere tante cose. Avevamo anche. È stata un po', io non sono mai stata per vivere a Parma, vivevo anche a Milano, a 24 anni sono andata via di casa, sono andata via, non scappata, ma andata via di casa per lavorare nelle multinazionali ed è stato tra l'altro uno diciamo, una delle cose che mi ha salvato anche, mi ha aiutato anche a riaprire il carattere che oggi mi ritrovo, nel bene e nel male. E questo poi eventualmente arriveremo. È stata un po' una scelta, diciamo, abbiamo detto vediamo come va. Io potendo lavorare col computer, avendo possibilità di muovermi, ho cominciato a venire io, mio marito andava avanti e indietro, sono stati 6 anni duri perché io ovviamente qua da sola mi sono adattata, mi sono molto bene, anche perché non è difficile adattarsi. Ci sono i pro e i contro però, perché fare un cambiamento del genere vuol dire, credo, essere abbastanza coraggiosi ed avere anche un po' di, non pensarci su molto, quindi un po' anche di pazzia. E l'abbiamo fatto e siamo molto contenti perché stiamo dando ai nostri figli una posizione, la possibilità di crescere all'aria aperta, la possibilità di crescere in un clima molto diverso, anche sociale, con i suoi pro e contro, cioè, dove ci sono, da tutte le certo. parti, dire ci Sì. sono, non sto dicendo che è il paradiso terrestre, però multiculturale, multireligioso, quindi la possibilità di vivere in maniera molto più tranquilla, la Certo. possibilità di vivere, tra virgolette, anche potendo andare a farsi una passeggiata in strada senza, per i bambini, dico anche per me, senza avere paura. Certo.
È una senz'altro. cosa che purtroppo io guarda, la settimana scorsa ero a Bologna perché mi hanno chiamato per il lavoro che facevo prima, testimonianza, e in tribunale stavo per le vie di Bologna e devo dire che insomma, l'ho trovata molto imbruttita, l'ho trovata eh, veramente poco ospitale anche per molti Sì, versi. sì, sì, è una Immondizia situazione. dappertutto, cioè molto imbruttita, ecco la Mm. parola che mi viene proprio da dire. Parma, Sì. Parma non è da meno, Parma poi c'ha che una volta era la bella Parma, no? Molto ricca, poi voglio dire in realtà si scoprono tante cose, Parma non è quello che vogliono far vedere, insomma, Mm. molto spesso è tutta molta più appariscenza che altro, apparenza scusami che altro, ogni tanto Sì. perdo anche le parole perché venendo anche da spagnolo faccio un po' fatica. Sì. Ehm, Sì. Senti, Dimmi, dimmi. senti, beh, questo è anche interessante, mi piacerebbe anche sì, saperne personalmente di più perché in Vado. effetti ti capisco perfettamente, ecco, anche per la tua scelta coraggiosa e possiamo Sai, anche partire 8 anni dalla fa questione siamo stati, del sì, 8 anni coraggio. fa, ti dico solo su questo, siamo stati criticati e molti, soprattutto i miei genitori, ovviamente ci dicevano, a parte i genitori che ci arriveremo, ma ci dicevano ma cosa lo fate a fare, farete un danno enorme ai vostri figli, perché lo fate, se volete che imparino le lingue nei conti basta dargli non so, un insegnante d'appoggio. Oggi, già qualche anno fa, ma oggi invece ci guardano come se fossimo così sopravvissuti della Mm. guerra e ci guardano con invidia, siamo stati molto, Sì, certo, infatti. molto invidiati, te lo dico. Alla fine è così poi. Però ti dico, ecco, una cosa che io vedo è che tutti dicono sì, sì, lo farei, però ci Sì, vuole coraggio, bisogna certo. mettersi lì e farlo. O farlo per gradi, come l'abbiamo fatto noi. C'è chi dice no, io lo faccio o tutta la famiglia o niente. Sai quanti, mio padre per primo mi diceva, tuo mare vi dividerete, diceva ai miei figli che ci stavamo dividendo. Insomma, sono stati episodi anche poco brillanti. No, abbiamo proprio avuto questo obiettivo, questo progetto e ci siamo voluti tanto bene insomma, per supportare tutto. Sì. No, siamo qua, Sì, beh, questo dimostra insieme. anche che c'è una solidità tra di voi, no? Sì, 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 abbiamo due caratteri anche abbastanza forti, entrambi forti, abbiamo due caratteri molto distinti, ci appoggiamo, ci litighiamo, comunque è giusto che sia. Sì. Siamo, ecco, l'unica cosa che dico è che io e il mio marito, mio compagno, perché non siamo sposati, però lo chiamo marito, ehm, abbiamo sempre avuto nelle nostre differenze però la stessa visione della vita e anche nella crescita dei figli e questo è importantissimo per Sì, una coppia, certo. al di là di tutto, il rispetto e soprattutto la stessa visione. Mm. Perché Concordo, se non c'è certo. visione fai più fatica. Io Mm. avevo dei clienti che mi dicevano io lo farei, ma mia moglie non vuole, o il Mm. contrario. Sì. E però io credo che la famiglia non è una gabbia, la famiglia non è ah vabbè adesso io ho una famiglia ho dei certi figli ti impegnano, questo è sicuro, però ti impediscono di fare quello che realmente vorresti fare. Questo già è un segnale che c'è qualcosa che non va. Mm. Sì. Non è facile, questo è indubbio. Io credo di essere stata fortunata e credo di essere stata fortunata anche con mio marito perché è stato lui un po' ad aprirmi gli occhi su certe cose, appunto su quell'argomento di lettore. Ma quindi, beh, questa è una bella cosa, ecco, che non sempre, visto che adesso arriviamo anche al discorso dei figli di genitori con certi disturbi di personalità, magari ecco quello narcisistico, Sì. sì, non sempre poi come esito di vita si ha la possibilità di arrivare appunto a un equilibrio anche nelle relazioni, quindi questo mi fa Sono piacere, ecco d'accordo con che... te. Mm. Non è facile. Io mi rendo conto, io ho avuto, non ho avuto, cioè, sono stata anch'io una
vuoi per presenza fisica, vuoi che insomma ho avuto delle altre opportunità, anche delle relazioni importanti. E ti dico, quello che io mi rendo conto, e lo dico veramente col cuore, è che io avevo veramente paura di incontrare un'altra persona che fosse uguale agli uomini della mia famiglia. Quindi questo mi bloccava molto, mi faceva scappare appena si parlava di relazione stabile, appena si parlava magari di fare una famiglia, ero più io che mollavo, ero più io che scappavo. Mi rendo conto oggi di queste mie paure, di queste mie insicurezze. Poi è scattato qualcosa con Giacomo, è scattato forse perché è anche più grande di me. Io non ho mai avuto storie, adesso non voglio tergiversare, però non ho mai avuto storie con uomini molto più grandi di me, erano bene o male della mia età, però mancava proprio questa maturità. Io sapevo, in cuor mio, questo proprio lo dico perché ci credo veramente, che dentro che l'uomo che avrei incontrato doveva affrontare qualcosa di un po', sarebbe dovuto stare vicino ed avrebbe dovuto affrontare una cosa assieme a me pesante, che era appunto i miei. Sì. Mio padre, io all'epoca pensavo solo mio padre, poi invece mi sono accorta che purtroppo era anche mia mamma. E quindi ti dico, col fatto che invece mio marito ha 12 anni più grande di me, ma soprattutto una maturità molto, non li dimostra per carità, però secondo me è questo che mi ha un po' fatto pensare e innamorare di lui, cioè il fatto che comunque io di fianco avessi una persona solida, che prima o poi sapevo che sarebbe arrivato il momento del riassumere un po' quello che mi stava alle spalle, cioè la mia famiglia. È un po' difficile da spiegare, forse magari chi ha avuto o chi ha questo Questi dolore, questo trascorsi, problema, questo sì. trascorso, forse in qualche modo adesso magari non lo capisce, ma forse lo potrà capire. Sì. Cioè sapere che comunque qualcuno ti deve aiutare, perché è difficile uscirne da soli, soprattutto se si parla di genitori, è molto difficile. Io ho Quindi, avuto delle fortune e una di queste secondo me è stata anche il fatto di sapere che potevo contare su mio marito. quindi hai avuto questo supporto psicologico anche importante. Hai incontrato in lui un sostenitore da questo punto di vista, cioè una persona che ti può comprendere, Guarda, insomma, i tuoi vissuti più che passati. sostenitore, perché non è proprio il tipo che sostiene molto, però è uno che capisce. Sì, dal punto di Non, vista psicologico perlomeno ecco, una persona appunto che comprende. Perché è già tanto, insomma, no? Incontrare comunque sì, qualcuno che capisca ecco, i vissuti che qualcuno può aver avuto, perché non è da tutti, magari c'è chi appunto non avendo provato le stesse esperienze minimizza e magari dice il problema è che potrebbe anche dare favore, favoreggiare i tuoi genitori magari contro di te, che questo sì, è certo, stato devastante, proprio, ma veramente devastante. O peggio ancora magari trovarti un altro manipolatore narcisista, un altro certo, beh, narcisista che poi è assolutamente, manipolatore, quindi è molto facile, molto certo, facile. assolutamente. Io assolutamente avevo paura di questo, però fin da piccola avevo chiara in mente quando da piccola mi dicevo con me finirà tutto questo e quindi avevo chiaro in mente che avrei dovuto trovare una persona che non era come sempre se l'avessi voluta trovare, perché per carità potevo anche stare da sola, io per anni sono stata da sola, io non, voglio dire, non avevo problemi a vivere da sola, ho vissuto da sola e tutto. Però appunto avevo proprio paura di trovare un'altra persona narcisista, manipolativa e quindi devo dire che da quel punto di vista sono stata anche fortunata, però sono stata fortunata ma allo stesso tempo sempre perennemente allerta e non è una bella condizione. Sì, Non è una bella condizione quando hai delle relazioni così, capito? sì. Cioè non è una bella relazione quando tu hai una relazione in cui dici, però questa frase, aspetta, cosa mi sta dicendo? Aspetta che era più quando avevo 20 anni. Poi quando sono andata a Milano ho avuto questa boccata d'ossigeno incredibile, questa rinascita e piano pianino è venuta fuori di nuovo la Monica che è un po' oggi. Sì.
Quindi questi genitori, ecco, come sono, come erano, come sono stati? Allora, con il dolore che posso dire, perché per carità non voglio mai, non mi piace parlare male, però mio padre, dunque, partiamo dal presupposto che io non ho, da piccola andavo molto d'accordo con mio padre, non c'era, e adesso magari ti spiego il motivo. Io andavo molto d'accordo con mio padre perché lui è un giocherellone, un bambinone, proprio sì, un bambinone direi. E crescendo ti rendi conto che i problemi sono diventati problemi quando io ho cominciato ad avere un carattere, quando io ho cominciato a avere una reazione a quello che lui poteva pensare, ad avere la mia personalità. Questo l'ho visto anche con i miei figli, quindi è proprio chiaro e palese. Finché riescono fondamentalmente a manipolarti, a farti fare quello che vogliono, perché sei bambina, loro non hanno più tanto problemi, però era un padre, diciamo, abbastanza autoritario. Io penso oggi come oggi, perché sono madre, insensibile un po' a quelle che potevano essere le esigenze di un bambino, che non fosse il mangiare, il divertirsi, magari... Lui parla sempre di me dell'infanzia come una bambina che si è divertita molto, però io ero una bambina molto introversa in realtà. Io avevo dei problemi da piccolina, secondo me, diversi, si vedevano anche, a parte appunto, vabbè, il mangiare, mio padre poi si è sfocato nel mangiare. C'è da dire che mio padre faceva un mestiere in cui lui era l'unico poliziotto del paese, quindi capisci bene che per lui era Sì. qualcuno. Lui oggi come oggi, lui si crede là, in alto. Quindi un Non poliziotto, si rende conto. una personalità sicuramente forte, insomma. Sì, però era l'unico poliziotto del paese, quindi lui Certo, era un quindi si sentiva commissionato, era un'autorità. venerato, assolutamente. Idem in casa, ovviamente. Io mi ricordo che io sono figlia unica di figli unici, quindi una bambina abbastanza solitaria. Io non avevo delle amicizie, ma anche queste, poi a 10 anni mi hanno spostato da un paese all'altro, ci siamo trasferiti e questo ha troncato anche completamente le mie amicizie infantili. Ho dovuto ricominciare, mi sono chiusa molto in me stessa, però io, ecco, una cosa che non ho mai avuto, mio padre è uno abbastanza giocherellone, è uno abbastanza che si apre abbastanza, nel senso che non ti piace essere, non è uno che sta chiuso in casa tutto il giorno, anzi era perennemente al bar. E mio padre fondamentalmente, sì, lo vedevo durante il giorno perché mi portava avanti e indietro, ma poi di fatto era al bar. Ecco, cioè ed è un maestro di scacchi e è stato campione italiano della sua categoria di dame. Quindi lui aveva questa passione che coltivava appunto alla sera nei circoli, però che l'ha, secondo me, creato ancora di più l'essere uomo mega super importante. La, la mia fortuna, secondo me, perché io ho letto molto sull'argomento, mi sono informata molto sull'argomento e la mia fortuna è stata quella che, non essendo un figlio maschio, lui non aveva particolarmente interesse nella mia formazione, diciamo, ehm, così, né culturale, che alla fine per lui bastava che io studiassi, punto, e a me piaceva studiare, né sociale, cioè non ero il prolungamento di mio padre. Quindi per lui era, in un certo senso, posso dirtelo, secondo me, per quanto lui mi possa dire che mi vuole bene, per lui era come se io non esistessi. Ecco, cioè non è che non esistessi, però era una cosa della serie, ok, c'è, per di più c'è perché l'ho voluta per poter portare via la mia moglie da suo padre padrone, però appunto da lì. Io non mi ricordo che mio padre mi abbia mai indirizzato, mi abbia mai portato da qualche parte che non fossero le gite in montagna perché voleva lui, andiamo in quel posto perché mi piacciono a me e perché piacciono a lui. Ecco, io
ero una bambina silente, secondo me, c'era una bambina che c'era, ma era importante che io non toccassi, non facessi, non mi comportassi bene. E Credo di averlo fatto, tu, ecco, punto. scusa se ti interrompo, era per Sì, ritornare sì. solo un attimo, visto che avevi accennato la questione del fatto che si è trovato con una figlia e non con un figlio. Cioè, tu pensi che lui sarebbe stato diverso se avesse avuto un figlio invece di una figlia? Guarda, lui ha sempre detto, io sono stato contento di avere una figlia. In realtà, per molti, non solo per mio marito, lui probabilmente adesso è deluso di aver avuto una figlia, infatti non mi vuole più neanche vedere. Ehm, io credo che sarebbe stato diverso e si sarebbe probabilmente comportato diversamente. Il fatto che io fossi una bambina, alla fine, forse quando ero piccolina un po' di orgoglio l'avrà avuto, ma poi ti dico, non c'è mai stato un legame che ci ha unito in qualche cosa. Lui non aveva interessi in quello che facevo io e io non avevo interessi in quello che faceva lui. Verso i 14 anni, 13-14 anni, quando, già da piccola per esempio, ecco, questo te lo posso, un atteggiamento, lui mi prendeva in giro. L'esempio, mi denigrava perché fondamentalmente era questo un classico, no? Quando mi ricordo che una volta ero piccolina e le dissi, papà, perché questo bambino mi ha chiamato una parolaccia? E lui mi cominciò a prendere in giro, invece di spiegare che questo bambino non doveva dire questa parolaccia, no, lui mi cominciò a prendere in giro. E ancora oggi se lo ricorda. Mi prendevano magari in giro a scuola perché io ero un pochettino più alta, magari anche un pochettino più carne, perché mi faceva mangiare, mangiare, mangiare e quindi avevo queste rotondità un pochettino più pronunciate e ancora oggi se lo ricordano i miei genitori, ancora oggi lo dicono ai miei figli come se appunto la mamma era presa in giro, la mamma era bruttina, la mamma. Quindi per mio padre io non so cucinare perché da piccola io avevo il dolce forno e col dolce forno facevo le schifezze, quindi io non so cucinare. La migliore in famiglia è mia mamma. Quindi ti Beh, sei sentita svalutare, insomma, spesso e ma volentieri. guarda, io ti dico, sì, dimmi, scusami. Sì, beh, sono cose dolorose, no? Da rivivere. Ma E- ormai ti dico, ho vissuto diverse volte questi dolori, li ho maturati, li ho macinati per me, adesso li vedo con un pochino di distanza. Non provo rancore per queste cose, penso che tutti possano sbagliare. È quello che è successo dopo che secondo me è stato un pochettino più pesante, è quello che sono successi negli ultimi anni, è questo non lasciarmi la mia libertà che ha cominciato a diventare pesante, perché crescendo il genitore deve piano pianino crescere con il figlio, lo vedo io sì, adesso con i miei figli, voglio dire, devi crescere in funzione loro, se prima li accudisci e li obblighi in un certo senso a fare certe cose per il loro bene, oggi non lo puoi più fare, devi parlare con loro. Non c'è mai stato dialogo con mio padre il motto di mio padre era sei bella come il culo di una padella, non so se si capisce, forse un mezzo dialetto, la padella è quella di quale si fa da mangiare. quindi com'era Ehm, scusa, com'era la frase? sei bella come il fondo di una Ah, il fondo padella, di... ok. così fa rima, però è un modo, non ti credere di essere bella perché se ti credi di essere bella allora vuol dire che sbaglierai nella vita. Ora, io dicevo a mia figlia, fino anche a oggi, dico quanto sei bella ai miei figli e lui ancora oggi, fino a poco tempo fa, quando ci siamo visti, mi diceva ma perché continui a dire ai tuoi figli che sono belli? Perché sono belli e perché li fai credere una realtà che non è. Perché li devo illudere di una realtà che non sono belli, che poi la bellezza non sia tutto, questo il genitore lo deve spiegare, cioè c'è comunque una Certo. spiegazione, vai oltre all'apparenza di quello che stai, tra virgolette, pensando tu nella tua testa. E lui ti dirà, poco tempo fa mi ha detto, tu vuoi che io ti dica brava, ma a me non l'hanno mai detto e io non te lo dirò mai. Ah,
ok, io non voglio neanche che tu mi dica brava, però che discorso è? Hai certo. 75 anni, quelli che hai, perché se non te l'ha detto i tuoi genitori, tu non devi perpetrare un'altra cosa sbagliata a tua figlia? E questo perpetrare quello che loro hanno avuto, e per carità lo capisco, è come se oggi fossero in credito verso la vita, lo devono rivomitare addosso ai figli. Anche no, Sì. no? Ma anche no. E questo però, io ti dico, io i problemi, mio padre mi ricordo che a 18 anni, più o meno 18-20 anni, mi ricordo ancora che lui entrava in casa e io uscivo di casa. Perché cosa succedeva? Succedeva che lui aveva questa rabbia, che ancora oggi ha una rabbia profonda, una rabbia, e bastava una parola, bastava anche solo un pensiero verso quello che si stava guardando alla televisione. Lui è un fagocitore della televisione, io invece, per me, voglio dire, la televisione va guardata con occhi, anche perché poi, insomma, Sì, gli studi critici, che ho fatto, cioè voglio dire, alquanto bisogna critici. criticarla anche. Sì. E quindi io magari mi permettevo di criticare quello che si stava vedendo in televisione, dicevo, ma papà, ma magari è falso. Ecco, iniziavano le discussioni e iniziavano le botte. Io Lei le... botte? Sì, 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 Ah, sì, sì, questo sì, mio padre era uno che le mani le metteva facilmente. quando eri, quanti anni avevi? Quindi. Eh, sono stati degli episodi molto, molto spiacevoli anche in tarda età. Ah, però. Sì, mio Questo padre aveva perché questa lui non cosa aveva, che non riusciva ad avere il controllo, perdona Monica, non riusciva ad avere il no. controllo oppure secondo te, insomma, poteva anche in qualche Lui ha modo... questa rabbia che esplode, lui esplode, tu niente, lui capisce cose che tu, credo che vada al di là del narcisismo, perché c'è qualcosa, a parte patologico, ma c'è qualcosa d'altro e non riesco ancora a individuarlo, pur leggendo tanto e vedendo tanto, ci vorrebbe uno psicologo, ma lui, o uno psichiatra, ma lui Sì. ovviamente non ci vuole andare, perché lui capisce anche un po' quello che vuole capire. Cioè, tu gli stai parlando di una cosa, lui capisce un'altra cosa e si arrabbia perché tu gli hai detto, ma papà, ma non te l'ho detto, e da lì la rabbia si sfoga e arriva alle manifestazioni. Io infatti a giugno ho avuto una discussione forte l'anno scorso, poi a giugno un'altra e ho detto che non voglio più vederli da sola perché ho paura anche. Poi mio padre mi ha detto non ti voglio neanche più vedere, per favore, per certi versi, però insomma, non so con chi puoi avere relazioni perché io sono figlia unica di figli unici, cioè non ci abbiamo nessuno. Ho sempre cercato comunque di mantenere un rapporto questi anni, con difficoltà perché davanti ai miei figli quando erano piccoli sto saltando un po' di pali in frasche e cerco di non farlo. Mi diceva sempre non capisci niente, stupida, sei una cretina, tua madre non capisce niente davanti a me. Mio figlio a 3 anni mi disse, mamma perché i nonni si comportano diversamente con noi rispetto che con te? Non so, però ho dovuto cominciare a parlare con i miei figli perché me li stavano mettendo contro. E insomma, adesso non voglio parlare di palinfrasche, arriviamo poi quasi ai giorni nostri, quindi insomma, dopo poi il mio cambiamento, questo mio vivere, cioè essere andata via un'ulteriore volta, quindi vivere all'estero, poi non me l'hanno perdonata proprio assolutamente. Questo proprio è palese che non me la Beh, vogliono proprio per... del resto se ne andava un qualcuno che, su cui potevano anche in parte riversare le loro frustrazioni, nel Io caso del papà. vivevo già fuori casa, cioè nel senso io da Sì, no, 24 anni ho iniziato a vivere comunque, fuori insomma, magari casa. eri più vicina in ogni caso, Ma guarda che sicuramente. no, loro sono venuti qua, perché loro si trovano bene qua, loro Ah, vivono qua, vivono nella mia stessa casa, ma ah, vivono ma qua qui vicino, anche si loro sono alle avvicinati. Canarie? Alle Canarie? Sì, Ah, ho sì, capito. sì, Ah. sì, sì. Cioè è proprio, secondo me, scusami, questa cosa di dire come, tu vuoi fare quello che vuoi? No, tu non puoi. Ma e allora com'è che anche loro sono venuti lì? Loro dicono per i nipoti, loro dicono per me, per aiutarmi, che lascia perdere, cioè l'aiuto loro Sì,
insomma, da prendere un po' con le pinze ormai, cioè mi spiace proprio perché io, per carità, essendo figlia unica di figli unici, posso dire anche che in certi momenti mi hanno aiutato, soprattutto mia mamma, però insomma si è poi dimostrata essere anche lei, insomma, poi adesso ne arriviamo, ci arriviamo. Loro all'inizio l'hanno presa molto male. All'inizio mio padre mi ha chiesto, mi ha supplicato di non farlo e mi ha detto fallo quando io sarò morto. Tanto fa 7-8 anni io sono morto. Io ho detto papà, io non aspetto che tu sia morto per vivere la mia vita. Ho detto però, io ho detto l'aria pulita, me l'ha detto anche mio marito, c'è anche per voi. Perché all'epoca comunque un mantenimento di rapporti c'era, cioè insomma erano sempre i miei genitori, lo sono ancora, gli unici nonni, perché purtroppo i miei suoceri sono morti poco prima che nascesse mia figlia, e quindi insomma l'idea di far crescere anche i miei figli con dei nonni che potessero fare i nonni finalmente, perché io non ho avuto poi dei grannonni, era una cosa che mi faceva molto piacere. Sapevo dei limiti dei miei, però insomma, diciamo che con un po' di buonsenso da parte di tutti, secondo me si poteva andare avanti. Loro non me l'hanno, cioè mia madre è assolutamente faceva finta di niente, ma in realtà l'aveva presa molto male. Mio padre ha cominciato a dire ai miei figli che ci saremmo divisi, io e mio marito, ha cominciato a far piangere mia figlia, davanti a mia figlia diceva guarda che la manderai al manicomio, sembra di mandarla al manicomio perché a 5 anni la porto in un paese straniero, tanto più che io l'ho voluto fortemente fare presto proprio per loro, perché io potevo anche aspettare, mio marito avrebbe venduto i negozi, avrebbe fatto quello che ha fatto successivamente, però io ho pensato ai miei figli e io non volevo che i miei figli, sradicare i miei figli come diciamo era successo a me, che ero passata da un paese all'altro e già avevo sofferto. Quindi ho detto no, facciamolo adesso perché sono piccoli, in fin dei conti dove va la mamma, un bambino di 3 anni, maschietto, e lei di 5, era sufficiente per mio figlio che ci fosse sua sorella e io, eravamo a posto. Anche lei che è sempre stata, voglio dire, pro mamma, perché voglio dire, certo ma il papà lo sentivano, il papà veniva, il papà, cioè le abbiamo spiegato che stavamo cercando di fare questo progetto e che avevamo bisogno dell'aiuto di tutti, di fatto anche loro, per capire e supportarci. Però i bambini piccoli, diciamocelo, poi alla fine è l'importante che ci sia la mamma, no? Il papà c'è, certo, forza, però dico la figura del padre, come deve essere, secondo me è una figura che va vista poi in un secondo momento, quando già adesso per esempio è già più importante che ci sia un padre che faccia capire innanzitutto che non sono tutti manipolatori narcisisti e che li cresca con non voglio dire con autorità perché poi non è neanche, noi abbiamo sempre parlato molto dei nostri figli, quindi non c'è neanche bisogno di autorità, però dicendo non c'è solo la mamma, c'è anche un padre, siamo una famiglia e quindi come tale certe decisioni le prendiamo insieme, ecco, cioè per fare l'unione. Quindi io devo dire che i miei figli da questo punto di vista ho pensato prima di tutto a loro, no? Ma anche a noi, perché voglio dire il clima è stato favorevole anche per noi, il clima climatico intendo, no? Meteorologico. Però ti dico, me l'hanno fatta pagare cioè parlando appunto ai miei figli in questa maniera. Poi mio padre voleva che io li portassi quando loro venivano qua, avanti e indietro, poi sembrava che atteggiamenti, guarda, quasi da non credere, un po' ridicoli, cioè non so, io arrivavo, li portavo, perché poi all'inizio non mi vivevano qua vicino, quindi facevo anche andare in macchina, li portavo e tutto, e mio padre cominciava a dire corri, corri, miei figli, sfogati, come se con me non si potessero sfogare, come se a casa mia non si potessero sfogare, che voglio dire, abbiamo di tutto. Cioè hanno questi preconcetti e questa idea, appunto, io non cucino bene perché da piccola usavo il dolce forno e mi venivano le cose male. Cioè, tu puoi ragionare con una persona così, ma insomma, credo che ti sia manchi di maturità. Credo che Ma mio ecco, padre abbia... sì.
No, mi colpisce, ecco, questa cosa che comunque il tuo papà ti ha fortemente, voleva osteggiare queste tue scelte di vita, le criticava, ma poi alla fine ti ha seguito, quindi cioè, è come se lui si sia sentito costretto quindi a seguirti. Per questo secondo me adesso i Ah, rapporti si sono incrinati completamente. ecco per questo. Secondo me molto psicologicamente ed in cuor suo lui si è sentito costretto. Lui mi ha detto anche che poco, io sono molto contento di essere venuto qua perché qui sto molto bene, il clima è ottimo, hai fatto un'ottima scelta. Però questo, tu sei cretina, non capisci niente, tu sei stupida, sei più stupida che bella, ah sì, era l'altra, sei più stupida che bella, è un'altra incipit, Mm. sei più stupida che bella, ecco, questo è un continuo, insomma, capisci bene che a un certo punto, insomma, stanca anche un Sì. po'. E poi questo, loro credono che i miei figli siano i loro figli. Cioè, credo che ci sia molto del patologico, più che Mm. non credo che siamo solo al narcisismo, credo che ci sia molto del patologico. Mio padre si fa chiamare papà, si faceva chiamare papà dai miei figli, Ah. perché chiamava mia mamma mamma quando in presenza loro. Quindi arrivavo io e i miei figli mi chiamavano nonna. No. Erano piccoli, poverini. Poi dicevano, no, mamma, scusami, è che i nonni si vogliono far chiamare mamma e papà, si chiamano mamma e papà, e poi mi chiamavano i miei genitori davanti a me, mio padre, lui si sbaglia sempre, poi no? Cioè, è così, cioè lui fa una confusione incredibile, ma non sai mai qual è. Lui fondamentalmente è una partita a scacchi ogni secondo, cioè ti faccio questa mossa, però io sto già pensando a quello che tu stai facendo, tu pensi questo, no, sei una cretina, tu devi pensare quest'altro, io ti porto qui, però la verità tu non me la dici, perché io so la verità, tu non me la dici la verità. Cioè, è difficile, è un po' complicato Sì. riuscire a crescere in una situazione del genere. Chi conosce mio padre lo sa, lo vede abbastanza, insomma, È evidente. si vede, è abbastanza evidente. E quindi lì ti dico, io ho avuto anche, tra virgolette, non voglio dire vita facile perché non è stata una vita facile, però cioè, davanti a un'evidenza del genere, normalmente no, il narcisista è uno che ha successo, è uno che si comporta bene, è uno che fuori si presenta in una certa maniera. Diciamo che mio padre, insomma, a parte gli scacchi, a parte l'essere poliziotto, insomma, lo vedi che c'è qualcosa che insomma lo eleva a qualcosa in più. Lui si crede Dio e gli altri sono tutti dei poveri cretini, cioè lui lo dice apertamente, quindi quando mi dai proprio, lo servi su un piatto d'argento così, e lì io ho sempre capito che c'era qualcosa in mio padre che, diciamo, non andava. Lui poi si mascherava anche dietro a malattie tipo l'artrite, io non sto bene, io sto bene, sempre anche lì un vittimismo, no? Finché appunto sono arrivata tipo 6 anni fa più o meno, e me lo ricordo perché 8 anni fa siamo venuti, se non erano 8 erano 6 più o meno, mio marito mi dette questo libro che si chiama Genitori narcisisti e mi disse tuo padre di 10 punti ne ha 11, ho detto sì, effettivamente è così. E lì ho dato un nome a tutto questo, perché io prima mi sentivo molto più colpa, perché trattiamo un problema grosso, il senso di colpa, che io ancora oggi mi divora, perché non è che mi faccia piacere essere qui a parlare di queste cose, né tantomeno mi fa piacere di avere a due passi qua i miei genitori, ma non li posso vedere e non, francamente per il mio stato psicofisico è meglio che non li veda, cioè è bello, insomma. È un senso di colpa perché tutti i giorni ti dici ma sarò io forse che sono così, ma perché loro si comportano così? Probabilmente è colpa mia. Eh, io ti dico, quando hai il supporto di una famiglia, questi dubbi un pochino, non dico che se ne vanno, però scemano un pochino, perché ho visto come poi si sono comportati con i miei figli, e quindi dici, non è tutta colpa mia, perché allora anche i miei figli si sarebbero dovuti
cioè avrebbero dovuto avere invece degli splendidi nonni, e non è così. Ovviamente non si sono mai trovati con nessuno, mio padre non ha mai conosciuto nessuno dei miei ex fidanzati, né tantomeno mio marito. L'ha conosciuto quando io ero incinta di mia figlia, e la sera in cui l'ho conosciuto, che eravamo a cena fuori, l'ho lasciato un attimo e subito dopo ho visto Giacomo pallido. Io ho detto: ma cosa è successo? E mi fa: ma tuo padre mi ha detto, sai, io sono preoccupato della situazione economica dell'Italia perché io ho i soldi, tu no. E tu non puoi essere preoccupato della situazione economica. E Giacomo disse: scusa? Cioè, l'altra cosa che è fortuna che ha avuto mio padre è che mia nonna gli ha lasciato un bel po' di soldi, e quindi lui si crede il Dio in te. Soldi che non usa, soldi che ha minacciato, ovviamente, perché lui mi ha minacciato anche poco tempo fa, mi ha detto: io non te li do, io non te lo chiesto, che problema c'è? Beh, non capisco qual è il problema, non capisco veramente. E ti dico, si fa dei film mentali, lui guarda troppo la televisione, è un po' troppo fantasioso. Credo che un po' i narcisisti siano un po' così, credo, da quello che ho letto, che si facciano proprio questo film, tutti Sì, questi sì, sì, film, tutti certo, certo. questi, vivono una realtà parallela, si pensano di essere quello che non sono, hanno una visione della vita e di loro stessi molto diversa da quella che può essere la realtà. Poi qui si potrebbe aprire una parentesi su cos'è la realtà, però insomma, più o meno quella è la realtà del sentito comune, del senso comune, ecco, prendiamola per buono. Quindi mio padre è un po' così, anzi è molto così, e adesso secondo me con la vecchiaia e con questa rabbia inesplosa, adesso secondo me sta anche proprio peggiorando. Questa rabbia però nei miei confronti, purtroppo io mi sono resa conto da quando sono qua e da pochi anni a sta parte, che è stata, diciamo, aiutata e forse anche coltivata da mia mamma. E lì è stato, mi sono sentita tradita, molto di più da mia mamma che da mio padre. Mio padre, io avevo capito che insomma non si andava proprio d'accordo, cioè nel senso c'era proprio una difficoltà comunicativa. Io guarda, potrei farti molti esempi di mio padre, quando ho iniziato ad avere i primi legami con qualche ragazzino, io gli dissi: non so, papà, mamma, guardate, magari non so se ti piaccio. E lui mi prendeva in giro: ah, non ti piaci, ah, tu non ti piaci. Ma non puoi fare una roba del genere a un bambino, a una ragazza all'età adolescenziale, cioè insicurezze ha cercato di instillarmene da sempre. Chi è che secondo me mi ha portato avanti? Un po' anche mia madre ha sempre cercato di mettermi contro mio padre. Da giovane loro non sono mai andati d'accordo, Devo dire che palesemente c'erano delle liti, e ci sono tutt'oggi delle liti estenuanti in casa, cioè è una famiglia, è una vita impossibile in casa dei miei. Per quello ti dico, quando mi sono andata di casa proprio ho avuto una boccata di ossigeno incredibile, cioè proprio la libertà, finalmente sono fuori da quella gabbia, no? Vuoi perché ci sono stati dei problemi anche con i miei nonni, quindi con mia mamma. Adesso poi il tema di mio nonno io ormai ho dato anche un perché a tutto questo, però insomma diventerebbe un po' lungo da spiegare. Mia madre non c'era da piccola perché lei doveva seguire sua mamma che stava morta. Mia nonna è morta che io avevo 4 anni, e per lei è stato un lutto irreparabile, incredibile, e tutt'oggi non l'ha superato. Mi dispiace molto, per carità di Dio, cioè, anzi, mia madre era una bambina non cresciuta perché appunto suo padre era un classico padre padrone, anche lui la segregava più che altro, la teneva molto stretta, anche lei figlia unica, non la faceva vivere, insomma, è un altro capitolo.
trova questo uomo, mio padre, e si innamorano, si vedono raramente, quasi si può dire contato sulle dita di una mano. Mio padre era un bell'uomo, mia madre anche. E mio padre si invaghisce, prima pensa di farci così uno scherzetto, poi invece si invaghisce di mia madre. Mia madre non ha mai conosciuto un uomo, non ha mai conosciuto la vita, non è mai stata fuori, lei stesso me l'ha raccontato più di una volta, si invaghiscono e mio padre la mette incinta per tirarla fuori di casa. Mia madre scappa da casa perché mio nonno voleva picchiarla fino a farla abortire, episodi abbastanza bruttini insomma, cerco di farvi un po' così, e quindi io sono il frutto un po' di qualcosa che mia madre non ha voluto, diciamocelo. Però lei è sempre rimasta legata molto alla sua famiglia, alla sua madre, a suo padre, anche con tutto quello che ha fatto. Sua madre muore e lei non si riprende da questa cosa, anzi, quando scappa appunto perché era incinta ritorna quasi subito per accudire sua mamma da sposata, però ritorna per accudirla, e quindi io sono stata un po' cresciuta dalla mia vicina di casa, che io chiamavo nonna, che per me è stata una nonna, e ho sofferto molto quando mi hanno detto che non era la mia nonna, e che ovviamente me l'hanno detto così senza tatto, ovviamente, perché questo era un po' la mia famiglia. E sono stata cresciuta da mio padre, appunto, portata avanti indietro nel suo lavoro, nel suo, è stata, insomma, sì. Ma perché tua madre, ecco, Non non era quindi molto presente? Cioè, era, perdona? no, Non dico, t'ho- tu hai detto tuo padre ti ha cresciuto in prevalenza lui, quindi la Mio madre, padre sì, mi ha cresciuto nel senso che mia madre andava via la mattina e tornava la sera, ah, cioè lei ok, sì. doveva appunto accudire sua madre, lavorare perché mio padre altrimenti la minacciava. E, io non me la ricordo, a dire la verità io non credo di avere particolarmente sofferto di questo, sinceramente, non mi ricordo di avere, so che a chi l'ho detto mi hanno detto cavolo però tua madre non ti ha accudito, cioè nel senso sì, non è che lei non mi volesse accudire, è che per lei ero troppo secondo me, cioè io la giustifico, forse sbaglierò, però la giustifico nel senso che lei era una bambina, lei non, ha pur avendo 24 anni, era una bambina, non, si è trovata una cosa più grossa di lei pensava di aver trovato l'uomo della vita che la potesse custodire, in realtà mio padre andava al bar, quindi lei quando veniva a casa la sera stanca dopo aver lavorato, ha accudito sua madre e i campi, perché mio nonno lavorava nei campi, avevano dei possedimenti, e quindi l'andava ad aiutare in agricoltura. Mi ricordo che lei piangeva perché si trovava da sola, si trovava a lavare, si trovava sua mamma ammalata, scappava quando mio padre non voleva per andare da sua mamma. Io le volte che la vedevo dormire. Io ti dico solo che dopo che è morta mia nonna, secondo me mia madre ha avuto una depressione. No, non credo che lei lo ammetterà mai, ma era comunque depressione. La vedevo poveretta molto stanca, lavorava, sì è vero, andava comunque da suo padre con tutto quello che era successo per aiutarlo, per fare sulla casa, perché nel tempo poi stavano costruendo la casa dove mia madre voleva andare a vivere, dove mio padre non voleva, liti continuative, mio padre che appunto voleva tutto pronto, tutto pulito, tutto in ordine, tutto come voleva lui. E lei, allora, quando noi avevamo le ferie, quindi le vacanze, mi ricordo che andavamo via normalmente 2 settimane e la prima settimana mia madre la passava dormendo, cioè mia madre proprio non c'è. Ma io non la colpevolizzo di questo, io credo che per lei sia stato molto dura crescere in una situazione in cui vedeva un uomo che da prima le diceva io ti amo, per carità, oggi ancora le dice che la ama, per carità. Però poi io se vengo a casa non ho nessuno, perché lui andava al bar, quindi era perennemente al bar.
litigi su litigi e qualche spuntoncino, qualche livido non pesante, però qualcosa sì. E mia Stai madre parlando della però un mamma? po'... Stai parlando della mamma? Come? Stai parlando della mamma? Sì. Sì, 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 qualcosa sì, la rabbia lui purtroppo non fortissimo, non delle serie proprio le cose che si vedono magari, però io una volta, cioè qualche volta ho assistito, però se io ero nei paraggi era più con me che se la prendeva che con mia madre. Mia madre era più quella che si usciva di casa, cioè nel senso lei prendeva e andava. E mi diceva fai altrettanto, non ascoltarlo, perché stai lì e magari e dico, mamma, ma cioè, voglio dire, mi viene addosso, cioè cosa faccio? Una volta a mio padre addirittura ha tentato di buttarmi giù dalle scale, quindi ti dico, cioè, non è che sia stato proprio un episodio bellissimo. Ehm, Lui se la prendeva più con me che con mia madre quando poi sono stata più grande. Lui proprio non accettava, secondo me, eh, che io avessi un carattere, che io parlassi. Ancora oggi non lo accetta. Per dirti i motivi. Lui dice, una cosa che lui diceva sempre, vabbè, forse questo è addirittura dal narcisismo, non lo so, però una cosa che lui diceva sempre era che i bambini fanno litigare la coppia. Il motivo per cui loro litigavano non era così, cioè non era ancora oggi litigano, voglio dire, in continuazione, quindi non è proprio così. Però io mi ricordo di questa cosa, era sempre comunque perennemente colpa mia. Comunque, andando avanti nel discorso, il, dove eravamo rimasti? Perché non so, adesso io Sì, non vorrei perdermi sul nel mio fatto che racconto della mia vita che dei bambini che fanno litigare i genitori. sì, però volevo riuscire a non parlare troppo della mia vita, cioè nel Sì, sì. senso No, ma volevo interrompimi. chiederti, cioè la mamma quindi in Dimmi. tutto questo, com'è che ha vissuto questa relazione quindi? Cioè con tuo papà, cioè, avrà sofferto immagino anche lei la sua parte. Sì, sì, ha sofferto. Allora, io ti dico, lei ha cercato, lei per lei diceva sempre, io mi voglio dividere, mi voglio dividere, mi voglio dividere. Quindi per lei era una cosa, e io la spingevo a dividersi, cioè, a un certo punto c'è stato, quando io sono cresciuta, ho cominciato a dire, mamma, dividiti, separati, non se ne vuole andare, ci sono state discussioni, fino a poco, guarda, ti racconto questo episodio, un anno fa più o meno, ricevo una telefonata qui in casa qua, dal numero fisso. Nessuno ha il mio numero fisso, normalmente sono pubblicità. Stranamente rispondo ed è mio padre. E dico, mio padre dovrebbe avere il mio cellulare, no? Mi dovrebbe avere il mio numero di cellulare, lui non ce l'ha. Cioè, ce l'ha ma non lo usa. È proprio non mi chiama. Lui poi col cellulare c'ha un brutto rapporto perché lui se magari chiama, lui se non rispondi lui basta, non ci sei. Per lui non ci sei. Non ci sei stata in quel momento lì, non ci sei. Rispondo e dico, papà, sì, vieni qua sotto. Scusa perché? Perché tua madre si vuole dividere. Stiamo parlando di che cosa? E mi dice, tua madre si vuole dividere? No, ma come? Ma tua madre se ne vuole andare di casa? Io dico, papà, lasciala andare. Vuole andare di casa, lasciala andare. Che problema c'è? No, ma tu non sai, dopo vado per avvocati, mi tocca spendere dei soldi. Vuol dire, devo avere dei soldi. Ma questi soldi non andranno a te, ma chi se ne frega? Cioè io ho detto, ma ti sembra logico? Io ho detto, tua moglie, io ho detto, ha dolore di stomaco da una vita, ti sembra che sia una cosa che non deriva anche da qualcosa di psicosomatico? Secondo me, io ho detto, fate bene, magari, io ho detto, è bene che vi separiate un momento e poi magari scoprite che volete tornare insieme. Quello che poi fece mia madre a 20 anni, quando io avevo più o meno, no, quasi 30 anni, adesso ci arrivo. Lui, arrabbiatissimo, ha buttato giù, mia madre mi chiama e mi dice Monica stai tranquilla, io dico, mamma io sono mai tranquilla, dice perché io lo faccio solo, lo sai che lo faccio, perché è la prima volta che lo fa,
per metterlo un po' tranquillo, perché con tuo padre è invivibile la vita. Ma lo so che con mio padre è invivibile la vita, poi non riesco a capire perché lo devi fare ogni tanto così e magari invece tipo, no, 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 non ti preoccupare, lo faccio per forzare un po' la mano così lui si mette tranquillo. Va bene, arrivano a casa i miei figli e niente, dopo un paio d'ore chiamano i miei figli e gli dicono entrambi i miei genitori dicono che io sono stata una cattiva figlia, che non ci sono stata per loro, perché nel momento del bisogno loro mi hanno chiamato e io non ho risposto, non sono corsa per loro. Scusate, io ho solo risposto a un numero di telefono. Una volta non risponde neanche. Di che cosa stiamo parlando? Mia madre ovviamente e mio padre sono riconciliati perché mio padre magari si sarà inginocchiato, le avrà detto guarda mi dispiace tanto, non lo faccio più, per un po' è stato buono e poi dopo di nuovo è cominciato. Però ti dico, hai sentito un po' quello che ho Sì, detto allora o non no? ho però capito molto, ecco, perché tu saresti una cattiva figlia, cioè perché non ti hanno trovato quando ti hanno cercato, non hai risposto No, perché prontamente, non sono non corsa, sei corsa. non sono andata, Mm. non so di che cosa devo correre. Io ho detto quello è un problema vostro, non è un problema che deve riguardare me a 48 anni e voi a 70. Cioè, ormai se uno si vuole dividere, che problema c'è? Se uno vuole, qual è il problema? Cioè, invece io adesso, perché il problema è che Ti sento. mia Scusa, madre Monica, scusami. è Vuoi che provo a richiamarti, visto che si sente meglio richiamandoti? io non voglio, cioè non so se questo sta servendo alle persone che appunto, cioè non voglio fare una seduta per carità, mi fa piacere, però cioè, non vorrei annoiare con le mie storie, che sono storie un po', diciamo. Beh, sicuramente no, nel senso che, vabbè, naturalmente magari di solito sono le questioni relazionali, ma qui stiamo apprendendo anche comunque, grazie alla vicenda dei tuoi genitori, visto che c'è comunque di mezzo una personalità come quella che stai descrivendo e poi anche tanti comunque figli di genitori che hanno appunto queste personalità e che quindi penso che sia più che utile capire, ecco, e soprattutto rendersi conto che non sono soli, ecco, perché Sì, questo chiaramente sì, questo lo vorrei tanto perché, ti ripeto, ne ho conosciuti ultimamente, non so perché li attiro o li vedo, sai, mm, e quindi a volte mi avvicino anche per dargli un supporto, per dire guardate che non siete soli, ce ne sono tanti, e scopro anche figli narcisisti, no? Io ho anche un episodio di alienazione parentale, quindi figurati, di una mia amica che gli ha fatto il marito, una eh. cosa incredibile. Sì, no, ma queste personalità sono, purtroppo ce ne sono tante, ci sono tante. Tante, veramente tante. E, sì, insomma, questa figura imponente così Stai registrando? Io tremenda. quello che. Dimmi, dimmi. No, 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 dimmi pure. No, quello che volevo arrivare era a spiegare un po' la personalità di mia madre. Io non è che la colpevolizzo per magari per tante cose che ha fatto da giovane. Quello che però mi sono resa conto è che lei ha usato la rabbia che mio padre aveva nei miei confronti, prima appunto mettendomi contro mio padre, dicendo il tuo padre no, insomma, non è un bravo padre, tuo padre non è qui, non è su, non è giù quando lo trovo. Poi ha cercato di cancellare tutto questo dicendomelo, dicendomi, quando è uscita, dicendomi, ah sai, io magari ti ho parlato male di tuo padre, però sai, cancellalo, perché in fin dei conti io non ho nessuno e alla fine mi trovo bene con lui e sto con lui. Vabbè. Ho cercato di dire guarda che adesso mi sono sistemata, perché lei ha sempre detto mi dividerò quando tu ti sarai sistemata, io adesso non mi posso dividere perché tu hai bisogno, sempre io, capito? Cioè sempre colpevole io. Sì. Me ne rendo conto adesso, io prima dicevo, ma mamma, boh,
Non so se appunto caratterialmente, forse non so cosa mi ha, tra virgolette, salvato da tutto questo, però ho una mia idea. E poi a 30 anni più o meno, quando io ho detto, ma sono sistemata, sono lavoro, vivo da sola, adesso ti puoi dividere. No, adesso è tardi, adesso io ormai conquistò, mi fa compagnia, mio Che padre compagnia. non lo è, cioè si mette davanti al televisore, non fa neanche nota, non fa niente, è culto. Però probabilmente in questi anni, lei, io ero piccola crescendo, ho cresciuto lei. Questo mi è stato detto dalle sue amiche. Scusa, quando eri piccola? Poi io crescendo, ho cresciuto lei, cioè Ah, me la sono un ok. po' tirata dietro, tra virgolette, cioè caratterialmente, lei non dico che non fosse forte, però aveva bisogno di supporto e secondo me quello che potevo fare da adolescente e anche da un pochettino più grande era dai mamma andiamo, lei mi ricorda che aveva appunto questi problemi secondo me di depressione o comunque difficoltà motorie perché non camminava, io invece camminavo, allora me la portavo dietro, cercavo comunque lei dopo diventava sempre più in forza, aveva queste problematiche con suo padre, aveva le problematiche con suo padre, quindi psicologicamente era molto demoralizzata, molto, come dire, Provata? Molto provata. provata, molto provata, però aveva anche molti problemi sul lavoro, questo mi ha guardato male, questo mi ha detto questa frase qui che non mi piace, quindi è lì che poi, secondo me, se avesse trovato un uomo diverso, mia mamma sarebbe potuta diventare, insomma, tra virgolette, godersi bene la vita. Invece si è chiusa, lei non è mai stata una molto aperta, cioè amicizie superficiali, però sempre dicendo, ah, questo qui però, criticando gli altri. Andava, però poi li criticava. Era sempre abbastanza critica e sempre mi ha detto questa parola di troppo, mi ha fatto questo sguardo, allora da allora non lo voglio più vedere, lei ha questo atteggiamento così, non lo voglio Non è più che fosse vedere. anche condizionata dal marito da No, questo punto di no, vista? no, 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 mio padre è solo geloso. Mio padre, no, no, mio padre, lui non è uno da casa, lui prendeva e andava, lui non c'era mai, cioè mai. In quelle volte che c'era si sentiva purtroppo perché parla da solo, e parla da solo, si fa anche dei film da solo, quindi film di guerra da solo, cioè uno spettacolo. È un po' un bambino poco cresciuto. Ehm, aveva questa cosa di andarsene, non era particolarmente legato allo stare in casa. Da quel punto di vista lì, diciamo che io ho un po' imparato il mio padre, cioè il fatto appunto di essere vissuta all'estero, cioè non sono una che comunque cui piace il proprio orticello e il proprio comfort. Mia madre invece è una che sta sempre in casa, molto, molto più casalinga, e dico mamma, andiamoci a fare, io ho fatto dei viaggi con mia madre, mi sono portata appresso positivamente, non Sì, sì, negativamente, sì, per sì, carità, certo. però finivano sempre male. Allora, ti spiego questa cosa, anche lì, cosa strana. Io vivevo a Milano, avevo iniziato a vivere a Milano, lavoravo nelle multinazionali, nel frattempo dovevo studiare perché mi avevano dato questa opportunità, e conosco il mio ex fidanzato, sì, insomma, una persona importante, era mio collega di lavoro. Ero anch'io da poco vivo a Milano, mia madre voleva venire sistematicamente tutti i fine settimana o una settimana sì, una settimana no, da me. Io avevo 4 anni, quindi insomma, vabbè, però ok, veniva e la accettavo, non potevo quindi andare da nessuna parte, e vabbè, oppure dovevo essere io a tornare a casa. Vedi queste imposizioni, questo controllo, no, che devono avere comunque inevitabile.
Io conosco appunto questo gruppo di persone, tra cui anche mio collega che poi è diventato anche un mio ragazzo, e mi invitano fuori a cena e dico mamma io non vado fuori, ci sei tu stanotte, è un sabato sera, sei tu questo fine settimana, no vai pure, no non ti preoccupare. Ho detto vabbè mamma torno presto, vado sola a cena e poi torno, anche perché mi facevo nuove amicizie. E torno e la trovo, ero verso mezzanotte l'una, e la trovo in uno stato confusionale in cui comincia a darmi della puttana. Ah, ah, Sì, capisci? Guarda, ti ripeto, per me avrebbero bisogno veramente di... Ma non lo dico per me, ma veramente col cuore lo dico, se si facessero aiutare sarebbe una gran bella cosa. Mi comincia a dare della puttana e mi dice tu sei uscito con i primi che è capitato. Dico, mamma sono i miei colleghi di lavoro, voglio dire adesso non esageriamo, non è che io fossi, insomma, non è che fossi stata sempre in casa, cioè io insomma, era cioè, da 24 anni, insomma oggi come oggi non è che sei più una bambina. E io ho detto mamma ma no ma cosa dici? Perché lì vicino c'era la stazione della polizia e a lei disturba il rumore delle sirene della polizia e dell'autoambulanza. Lei in maniera teatrale ti comincia a spiegare che lei ha sentito questi della polizia e lei si è spaventata per me. E ho detto mamma, devi chiamarmi. Io stavo benissimo. E poi qua siamo a Milano, non siamo in sì, Selno, certo. cioè siamo a Milano, cioè è ovvio, c'è casino dalla finestra. E io me lo ricorderò sempre questa cosa, mi ha scioccato perché era questa dualità che aveva mia mamma. E io infatti mi ricordo che ogni tanto venivano fuori delle discussioni con mia madre senza motivo, o perlomeno non capivo il motivo, discussioni enormi, in cui proprio forse lei riversava la sua, lei mi direi tu, riversava la sua negatività, il suo stato d'animo, anche lì su di me, inevitabile, Sì. no? E questa cosa qui è successa anche un'altra volta in due viaggi, due viaggi che abbiamo fatto insieme. Una volta in Egitto, è successa un po' la stessa cosa, e un'altra volta, appunto, abbiamo fatto un altro viaggio in Marocco. Io mi ero fatta compagnia con dei simpatici signori anziani, ma di una simpatia incredibile, una compagnia perché era un gruppo praticamente di viaggio, perché a Marocco, insomma, non era mi piace visitare, quindi ho fatto questi gruppi e mi ero fatta molta compagnia con queste persone molto simpatiche così, e a lei questo non piaceva, non piacevano le mie compagnie, non è che non piacessero, secondo me non le piaceva il fatto di essere tagliata fuori e io non la tagliavo fuori, però doveva anche lei darsi insomma un po' una mossa. Lei diceva io devo stare con te perché tu stai con gli altri. Io, ma tu vieni con me e stai anche tu in compagnia e ti piace stare in compagnia perché ci si diverte in compagnia, non è che devo stare con te tutti i secondi. Mi sembrava una roba perlomeno per il mio carattere piuttosto logica. Io non la lasciavo, cioè, non è che io la lasciassi, anzi, però a me piaceva farmi compagnia e anche lei per certi versi con alcune persone. Però secondo me c'è sempre stata, e questo io l'ho capito negli ultimi anni, una pseudo sorta di invidia che piano pianino le madri, no, possono coltivare. Una cosa che io ti dico, per darmi una ragione per veramente pensare all'invidia di mia madre, ho dovuto veramente leggere molto e studiare molto per capire che era reale. Perché io dicevo, è come se mia madre avesse questa sorta di piccola invidia nei miei confronti. Tant'è che se io mi facevo bionda, lei si faceva bionda, se io mi facevo mora, lei si faceva mora. E la notavo questa cosa, che lei, e io davo una giustificazione a tutto questo, perché essendo cresciute tra virgolette insieme, quindi questo tirarmela a dietro tra virgolette, cioè crescendo insieme, perché lei appunto veniva da una situazione, in un certo senso veniva da una situazione familiare anche lei insomma difficile,
Io la giustificavo perché alla fine a me non dava mica fastidio, cioè a me però faceva piacere che lei avesse la sua personalità, le sue amicizie. Io dicevo mamma, trovati delle amiche con quale fare delle vacanze, è che devi per forza venire con me, io avevo anche delle altre amicizie, non è che avessi solo mia madre con quale andare in vacanza, però mi faceva anche piacere il fatto di poter fare una vacanza, di portarla fuori, perché mio padre, anche se diceva io per colpa vostra non ho potuto girare il mondo, perché a me sarebbe piaciuto tanto girare il mondo, ma per colpa vostra non ho potuto, mio padre è uno che dalla sedia non si schioda. Incoerenze incredibili, voglio dire. Mio padre è uno che guarda le Olimpiadi e si mette a piangere perché dice vorrei tanto aver avuto una medaglia alle Olimpiadi, e io ho detto papà, però tu non hai mai neanche provato a fare uno sport in tutta la tua vita. Certo. Se tu vuoi una cosa, non dico che ci arrivi, però sport ti aiuta a farlo perlomeno. Tu non hai mai fatto uno sport in tutta la tua vita, ma io fisicamente non posso. Fisicamente non posso. Certo. Adesso sicuramente fisicamente non puoi, però capisci bene che uno dice ho avuto una passione, non ce l'ho fatta. No. Io quando mi sono laureata, mio padre venne fuori casualmente poco dopo su un giornale locale che lui si era laureato in scacchi, sai quei giornali piccoli, no? Sì. Panizzi laureato in scacchi. Sì. E mi disse, venne da me e mi disse, visto, anch'io mi sono laureata. Certo. Magari è bravo, insomma, è bravo in quella Ma cosa. per carità, nessuno dice, però non mi ha mai insegnato in scacchi. Ah, e a te sarebbe piaciuto? Io glielo chiesi più di una volta, però disse che gli scacchi non sono fatti per le femmine, l'ha detto anche a mia figlia. Ah, per le femmine. Ah, ho capito, non Sì, l'hai fatta. sì, vabbè, lascia perdere. Cioè, insomma, ha provato. Ma era una non era una battuta, quindi. No, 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 io pensavo che fosse una battuta, invece l'ha detto anche mia figlia, l'ha detto anche lei, glielo ripete tutt'oggi. No, le femmine lascia perdere, non sono fatte per gli scacchi. A me diceva, in realtà non diceva questo, a me diceva tu devi studiare, io non voglio distrarti dallo studio. No, devo risparmiare le cose. Certo. Quindi ti dico, mia madre però io l'ho catalogata, per carità, come un narcisista covert, mio padre è overt e mia madre è covert. Perché? Perché lei è proprio la vittima, cioè lei è proprio sempre quella che poverina ha sofferto. Io dico questa cosa curiosa, forse posso dirla, penso di sì. Sono finita in menopausa a 45 anni, abbastanza velocemente. Oltre che precoce anche veloce, nel senso che in poco tempo, e quindi questo mi ha dato anche un po' di difficoltà. E io dissi guarda mamma, io mi sento male, non sto bene, perché appunto sento che sono in menopausa, sento che non mi sento bene, sto avendo dei problemi. Ah, te non hai mai sofferto, è ora che tu provi la sofferenza, Ah, perché tu non hai mai sofferto ed è ora che tu soffra un po'. Io il giorno dopo ho chiamato il ginecologo e mi sono fatta dare l'ormone di sostitutivo, non lo volevo prendere, ma dopo una frase del genere di mia madre, io tutti di piccoli, ancora perché voglio dire erano 3 anni fa, quindi, e ho avuto i sintomi un paio d'anni prima, quindi no, non posso permettermi di avere dei figli piccoli con quello che abbiamo fatto e permettermi di soffrire. Poi la vita non è sofferenza. Quando io ho iniziato, ti ho detto io che sto facendo dell'altro, mi sono al teatro, tutto, questa è la mia passione. E anni fa ho visto che qui potevo tornare alla mia vecchia passione e che poi avevo la scuola di musica qua vicino, mi hanno scelto per cantare, cosa che non pensavo neanche. A parte cosa mi hanno detto quando appunto mi hanno scelto per cantare, vabbè. ci puoi anche inviare qualcosa di tuo? Qualche canzone? Magari voglio dire. Per carità, adesso poi posterò in Instagram, ho qualcosa Sì. ho già postato in Instagram, in Dai. Facebook, in Instagram magari. Piano pianino, io ho appena finito anche un film di una pellicola, insomma, vabbè, qualcosina, Beh, che bello. non solo sto facendo anche il cinema, sì, da poco tempo, però prima ho studiato, Sì. cioè già venivo da studio Sì. tutt'oggi, cioè non è che uno arriva così dalle No, insomma, certo. io sono Altro una che. che insomma io prima adesso qua ti ho detto non ho problema ad aspettarti perché sono qui, sto studiando, perché io ecco oggi avrei dovuto
provare, e poi mi hanno detto all'ultimo minuto che una di noi era malata, e quindi perché faccio parte di 2 compagnie di teatro adesso. Che bello. E, sì, mi sto, e però ho anche dei progetti anche nuovi, piccole cose nel cinema, che si sta muovendo molto, nel cinema c'è molto, poi in Spagna c'è senz'altro di più. Comunque non voglio arrivare a quello, voglio arrivare a che quando io dissi a mia madre dopo un po', e tra l'altro, questo ve la racconto dopo, quando dissi a mia madre, mamma, sto facendo quello che mi sta piacendo, e lei si mise a ridere in faccia. Mi disse, questo io avevo poco più di 40 anni, e mi disse, non mi far ridere, sei vecchia, e per di più stai perdendo tempo e denaro. Ho detto, vabbè, il denaro non mi manca, il tempo neanche, quindi il fatto di essere vecchia, tu l'hai toccato, però vado avanti, perché mi hai toccato sul vivo, perché voglio dire, quando una donna arriva a 40 anni, chi è che Beh, quella insomma, donna che vecchia 40 anni, insomma, mi sembra. No, però chi è quella donna che dopo i 40 anni non Sì, soffre vabbè, del certo. fatto che sta invecchiando, no? Le donne, tutte, bene o Sì, male, ci certo. prende un po' questa cosa di guardarci allo specchio e dire, cavolo, però Sì. mando giù e vado avanti. Poi io feci uno spettacolo di teatro musicale all'Auditorium di Tenerife, all'Auditorium, quindi anche Insomma, è importante. non era niente di importante come spettacolo, però era in un contesto molto bello. certo. E mio marito disse, invita anche i tuoi genitori, era un po' festa. Io in quel teatro musicale dovevo ballare e cantare insieme, e anche in solitario, io cantavo una canzone. È la prima volta che i miei genitori dovevano cantare. Ovviamente era tutto in inglese. E, mio padre ovviamente disse, io non ho capito niente in inglese, non so cosa stai dicendo, quindi e ovviamente non c'è stata neanche tanto così di dire complimenti, brava, ti sei piaciuta, beh dai, in fin dei conti sei davanti a un pubblico, quindi ero davanti a un pubblico, l'ho fatto davanti a un pubblico, non ho capito molto, però brava la mia figlia. No. Siamo usciti e mi hanno detto, no, mi hanno detto, hai visto come sono belli i tuoi figli? Chiaro, però questa sera, ci sono io, gli ho detto dentro di me, non glielo ho detto, lasciami correre, poi questa sera ci sono io, non ci sono i miei figli, domani magari andassero anche loro davanti a un palcoscenico, li sto spingendo, però è bello che i figli dicano mamma, che bello vederti lì, ed certo. è appunto che i tuoi genitori, anche perché io voglio fare da esempio ai miei figli, cioè fa piacere che i miei figli, loro venivano a teatro con me quando io non avevo mio marito qua, perché ti ho detto che appunto lui andava e veniva così, li portavo a teatro con me, magari facevano anche dell'altro se si annoiavano, però vedevano, respiravano, io li incito a fare. E mi piace questa cosa, che a volte loro fanno musica, loro suonano tutte e due strumenti musicali, e quando hanno iniziato lo strumento, io anche suonavo strumenti musicali quando ero piccola, poi ho mollato perché appunto anche in casa era io questa qua si mette a suonare, vabbè. Quando ho iniziato i miei figli a fare, lui fa violino e lei fa saxo, i miei genitori, mia madre mi ha detto, ma hanno il senso del ritmo? Sai, io non ce l'ho il senso del ritmo, quindi non so da chi l'abbiano preso il senso del ritmo. Ho capito. Loro hanno il senso del ritmo, Quindi, chiunque ha il senso del ritmo. La madre non esiste praticamente, tra l'altro. Sono preconcetti molto vecchi, stiamo parlando anche di persone che sono rimaste anche proprio un preconcetto, cioè l'attrice è vista anche un po' male, no? Cioè, in carità di Dio lo capisco, non è che lo capisco, insomma, stiamo parlando insomma di gente che magari l'attrice la vede come Sì. Per carità, da quel punto di vista, e non tutti, però io ti dico, ho fatto anche finché poco, e qualche mio collega ha postato qualche cosa in Instagram e la madre gli ha risposto come sono fiera di te. E a me queste cose qui io le guardo, ovviamente te lo confido,
puoi immaginare, dentro di me è un colpo tutte le volte, come se mi dessero un pugno allo stomaco tutte le volte. Ormai ci farò l'abitudine, per carità di Dio, però è un bel pugno nello stomaco non poter dire ai tuoi genitori guarda che è successo, cioè guarda cosa sta facendo tua figlia, no? È un po' così, è un po' un amaro in bocca che ti lascia. Io questo non lo voglio, già lo dico come chiaro. Quello che io ho scoperto è che mia madre appunto usava quel mio padre per mettermelo contro, quindi questa sua invidia secondo me che piano pianino è sfociata prima appunto in simbiosi, no? Per stare in simbiosi e poi dopo mettermelo contro perché in fin dei conti se tu ci pensi è l'unico uomo, perlomeno è l'uomo che non guarda me ma guarda lei. Cioè non so come per dirti, è come se lei avesse in lui il suo pubblico, perché lui la usanna. Mia madre, allora mio padre dice che a me non dirà mai, no? Sono brava, a me non lo dirà mai, no? Te lo dissi all'inizio dell'intervista, ti dissi, mio padre mi disse tu vuoi che io ti dica brava, ma io non te lo dirò mai perché a me non è stato mai stato detto. Però a mia madre quando cucina bisogna fare l'applauso. Beh, almeno però vabbè, diciamo che in quanto donna le ha riservato quel tipo di applauso, se non altro. Però insomma, meglio di niente, ecco, meglio di niente comunque. A me non mi, sì, ma per carità, dico, a me non mi importa molto, cioè scusami, sento col mi perché qua si usa, a me non importa molto, nel senso che sinceramente a me di cucinare non me ne frega assolutamente di niente. Abbiamo due cucine completamente diverse, io e mia madre siamo profondamente diverse nei gusti, nei modi, in tante cose. Le voglio bene come posso voler bene a una madre, ma non abbiamo molto in comune da quel punto di vista, cioè non abbiamo molto in comune come donne. Io sono alta, lei lo è, cioè voglio dire, questo già tra l'altro scatena mio marito che dice, vedi, invidia appunto. Per mia madre io ho sempre avuto delle bruttissime gambe, che sono matte. E pensa che sono la cosa che, scusa te lo dico, mi invidiano di più le donne. Non lo so, è una cosa, io non lo sapevo, perché non sono una che è molto anzi, sono una che sta imparando a conoscersi. All'inizio dell'intervista ti ho detto il mio nome e cognome non mi piacevano una volta, adesso mi hanno chiesto se nei titoli di coda del film volessi cambiarmi il nome, io ho detto no, lasciate pure quello lì, perché adesso certo. Io mi voglio guardare in faccia, voglio guardare le mie rughe, voglio guardare le mie imperfezioni, voglio guardare le mie cose, quello che sono e non voglio più sentire, anche se la sento ancora quella vocina che dice come sei brutta, sei più stupida che bella, sei bella come il pesce a padella, le gambe sono più brutte, però ormai non mi fa più né caldo né, cioè non mi deve più intralciare la vita, forse non l'ha mai fatto tanto, ma ti assicuro che in passato sì, perché io potevo fare cose che non ho voluto fare perché avevo questa insicurezza dentro, cosa che non voglio più avere. Questo è importante e poi lo testimonia questo anche tutte le cose che stai facendo e che insomma veramente fa molto piacere. Però io dico a tutti, chi vuole fare una scelta di genere la deve fare ponderata, ma soprattutto con coraggio e soprattutto con uno spirito di sacrificio, perché i sacrifici si fanno, è dura, non è facile. No, certo. Non è facile. Magari riprenderemo il discorso, vedo che ci sono tante cose, tanti vissuti, perché in effetti una vita di vissuti a questo punto quando si tratta poi dei genitori, chiaramente ce n'è. Sì, ce n'è un bel po'. Ce n'è, io ti dico, ti ringrazio molto perché io lo sto pensando da un po', di appunto aprirmi, di far vedere, io però non ho idea se posso far aiutare della gente che possa in qualche modo capire. Io ti dico, a me ha aiutato molto la lettura, mi ha aiutato molto Google, mi ha aiutato molto i video, perché ancora oggi mi sorprendo di sentire o di leggere delle cose che è come se fosse la fotocopia di quello che mi è successo, cioè dire, non ci credo, io pensavo che fosse colpa mia.
Invece certo, no, forse no. Con questo cada uno ha il suo carattere, cada uno ha le sue cose. Io con questo non voglio neanche parlare male dei genitori. Io spererei tanto che potessero capire, ma penso che è impossibile. Magari non sono io che loro adesso mi sembrano un mostro, forse perché hanno capito che io li guardo con altri occhi. Li ho guardati e gliel'ho detto quasi in faccia. Guardate che voi non mi potete tenere legata, voi non mi potete considerare una bambina, ma tu sei ancora la mia bambina. Forse a livello affettivo, ma io sono mamma, prima di tutto, certo. ho degli obblighi verso la mia famiglia e prima di tutto viene la mia famiglia. Se voi volete esserci, io non ho mai avuto problemi, però non con gli insulti, non con la rabbia repressa che comunque si percepisce. Mio marito diceva: a casa tua si percepisce uno stato d'animo di non tranquillità, non c'è mai tranquillità, non c'è mai cioè, mio padre diceva a mio marito: vatti a lavare le mani. Diceva: scusa? Beh, No, perché non ho capito, scusa. diceva a mio marito, diceva: vatti a lavare le Ah, mani, fatti sto lavare le andando a mani, dirti. come un bambino. Diceva: vabbè, capito, ma sì, infatti, io dico, a casa mia fai quello che ti dico io. Certo, Ma certo, li abbiamo invitati anche qua da me, perché era un modo per toglierli un po' anche dal loro castello, no? E qui per esempio il Natale purtroppo è brutto da dire, ma non festeggiamo insieme, l'abbiamo fatto 2 anni fa, l'ultimo, in cui più che altro è stato il giorno dopo che li ho invitati a casa mia. E quando ha mangiato mio padre ha detto: oh, ma è buono, l'hai fatto tu Giacomo? E lui ha detto, e io dicevo: sì, l'ha fatto lui, l'ha fatto lui. Ma come fa? No, l'ha fatto la Monica. Ma no, non ci credo che l'ha fatto la Monica. Poi dico vabbè, e poi dopo ovviamente è costrizioni, visto che mi hai chiamato adesso tu devi venire a casa mia, allora vengo a casa tua e però fai quello che ti dico io, poi dopo però nel frattempo scappa comunque una frase, perché mio padre è così, lui ti deve mettere in imbarazzo, lui ti deve mettere a disagio. E io pensavo di avere mia madre con me, cioè pensavo che lo capisse che io ero a disagio, che lo capisse che io ero in imbarazzo, che lo capisse che mi stava umiliando davanti anche ai miei figli, davanti anche ai miei figli. E invece ho scoperto che mia madre mi dava contro. E quindi la rabbia di mio padre, oggi come oggi, è causa di mia madre. Cioè lui non mi vuole più vedere perché mia madre mi dice: tua figlia non vuole prendere un caffè con me, tua figlia non vuole stare con me. Ma quando io andavo a prendere un caffè con mia madre davanti agli altri mi tratta come la figlia prediletta, come mio padre, tra l'altro lo fa davanti agli altri. Quando sono io e loro, è tutta un'altra persona. È tutta un'altra persona. Le do fastidio, mi guarda dall'alto al basso, mi guarda come se fossi un'estranea. Qualsiasi cosa le dica è comunque o usata contro di me o manipolata o non so cos'altro. Cioè, voglio dire, c'è sempre qualcosa che non va. E finché sono arrivata a dire, oppure nega di aver detto delle cose, più di una volta. Mi dice delle cose e poi dice di non averle dette. Gaslighting, certo. no? E quindi sarebbe un altro capitolo aperto. Senti Monica, magari allora se vuoi possiamo riprendere, visto che così le cose sono Come vuoi tu. molte. Io sono disponibile la prossima Certo. settimana, molto volentieri. Questa settimana ti ho detto sono un po'. E anche focalizzandosi sul fatto anche della tua relazione attuale, quello che ovviamente puoi dire, ma nel senso anche per dare una speranza a coloro che ovviamente hanno vissuto cose in cui si possono ritrovare, ecco, con te, per poter far capire Questo che... sì, è un altro capitolo effettivamente di cosa fare, di cosa E si cosa può sì, e fare. anche dare dei consigli di come si possono gestire questi genitori invadenti e non solo, ecco, diciamo perché abbiamo capito fin qui il tremendum che c'è da parte soprattutto del Sì, papà, poi la mamma, insomma, sì, anche lei
magari si è Non mostrata l'abbiamo forse complice. approfondita, però ti assicuro che mi ha lasciato molto più, mi ha lasciato, sono stata più male forse che mi Con ha tua lasciato mamma perché indicare. magari l'hai trovata complice, cioè non ha preso le tue parti, insomma, alla fine, sì, No, certo, no, anzi, sì, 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 certo. ho capito che ha un'altra faccia e non la colpevolizzo, credo che sia un retaggio del suo passato e un retaggio del fatto di non avere trovato la persona che poteva aiutarlo. Però credo che veramente abbia avuto bisogno e io non ero la persona adatta per poterla aiutare perché più di tanto non potevo fare, ma che io ho una mia vita. Ecco, un altro dei messaggi secondo me importanti da dare è questo: comunque dovete fare la vostra vita, perché non potete pensare di aiutare loro, perché altrimenti loro vi risucchiano in qualcosa che non vi fa poi vivere. E io lo vedo in tanti figli unici, molti figli unici. I figli unici li vedo subito. Mm, sì. Mm. Ok, va bene, dai, ci lasciamo così intanto, abbiamo Sì, messo molta carne sul fuoco del resto, però ecco, mi poi. piacerebbe comunque che ci risentiamo, poi ti devo dire che anche solo l'idea di pregustare anche insieme a te le Canarie, il tuo posto bellissimo in cui ti raggiungerei subito, quindi Volentieri, sì. volentieri, perché comunque, insomma, a parte che abbiamo il turismo tutto l'anno ormai, e Mm, sì. quindi, insomma, un E vacanze giro tutto si fa. l'anno, insomma, da un certo In un punto di certo senso vista, da un sì, certo punto di vista. ora, in un certo punto di vista sì, ora, quando ci vivi di una vacanza, Mm, ovviamente, sai che hai il mare, sai che hai la montagna, e stamattina sono andata al mare, ho fatto un giro al mare perché a qualche giorno che non andavo e bisogna devi rilassare. Sai che hai la possibilità di farlo, questo non vuol dire che lo fai tutti i giorni, perché comunque nella vita ti assorbe, io voglio dire mi sto dedicando a questo e mi sto dedicando anche a poco a quello che sto facendo adesso, alle mie passioni, per dimostrare forse che quella bambina che a 18 anni chiese di fare il DAMS e non le fu data questa opportunità perché era una sciocchezza anche solo mm, mm. pensarlo, magari forse adesso può Puoi fare farlo? qualcosa che può farlo anche all'epoca. Certo, assolutamente. Magari Vabbè. anche come regista, oltre che come interprete. No? Anche come scrittrice, io Eh, mi ha aiutato molto la scrittura, mm, una cosa che consiglierei a tutti. sì, È una cosa che consiglierei a tutti. Mi ha sì, aiutato sì, sì. molto negli anni la scrittura sono passata attraverso fasi molto profonde di autoanalisi, credo, da quello che mi dicono anche quando parlo e da quello che vedo, insomma, passare da queste fasi, lo dico subito, vuol dire sofferenza, quindi non è così semplice. Io, eh, però una volta che uno soffre poi può risalire e comunque può rinascere e quando hai dei genitori narcisisti, manipolativi, manipolatori, forse anche qualcosina in più, credo che sia una tappa fondamentale. Sì, c'è Quello anche di... qualcosa in più, direi, nella figura del padre, ma anche la madre, insomma, la sua, forse per debolezza, però, e anche per condizionamento, sarebbe anche da capire, ecco, quanto sia nella sua propria struttura di personalità, quanto magari abbia assorbito dal papà certi, Da suo certo padre carattere, anche. e dal padre. Sì, io ho avuto anche dei nonni Ah, che era un comunque, che po', non sì, infatti, erano dei certo. grandi, cioè io non ho mai avuto dei grannoti, Mm, mm, mm. affetto proprio, Però ripeto, ecco, le amiche nonostante barbare. questo quadro di vita così difficile, così pesante, insomma, ne sei uscita in maniera, voglio dire, che rispetto tante altre persone, tanti altri, insomma, e più che egregiamente, diciamo, sei stata Non so se sicuramente molto egregiamente, brava. credo di esserne, sì, oddio, io ti dico, con tutta la sincerità, io soffro ancora di questa Beh, storia. Mi sicuramente, sono voluta sicuramente. a giugno, quando ho avuto un'altra discussione forte con i miei, ero lì per entrare o in psicanalisi, cioè per dire ho bisogno di aiuto, io lo dico da anni, ho bisogno di aiuto, per carità, no, non nego
l'evidenza, perché davanti a capire certe cose non è facile a volte. Ti dico, mi ha aiutato molto la mia famiglia, perché quando se tu avessi la mia famiglia contro, già dici, cavolo, allora vado completamente, divento pazza completamente. Io ti dico, ero lì per dire vado, non dormivo più, non dormivo più. Ero arrivata a non dormire più, perché l'angoscia che avevo nel pensare che i miei mi considerano un mostro è una cosa che mi sta devastando. Però sto facendo il loro gioco, quindi Però Monica, io dico egregiamente perché sì, al di là, insomma, al di là, se si può dire così, della sofferenza, perché quella sicuramente che c'è ancora, però egregiamente nel senso che c'è consapevolezza in te e non sei anche tu, non hai in questo caso, non ti è capitata una personalità come quella dei tuoi genitori, insomma, come quella del papà, come quella anche magari della mamma. Non ti è capitata questa sorte, ecco, se non altro non mi pare che tu abbia assorbito quelle... a volte ci penso, sai, a volte ci penso molto, mi sono autoanalizzata a volte lo chiedo anche a mio figlio e a mio marito, ma sei sicuro che io... Io credo che tutto stia nell'empatia. Quando una persona, lo vedi subito dall'empatia di una persona. Se una persona non è empatica, e non parlo del cagnolino che vedi per strada o poverino, empatia emozionale. Se una persona non è empatica, già c'è un segnale dall'alto. Questo proprio mi è chiaro. Che vuol dire che c'è già qualcosa che non va, o che sia narcisismo, o che sia patologico, o che sia borderline, o che Sì, certo. è un'altra cosa ancora che mi è capitata appunto di vedere, di analizzare tutto, perché quando ti autoanalizzi hai bisogno comunque anche di leggere, hai bisogno di sapere, di conoscenza, no? E io ti dico, no, non sono come i miei. Io da piccola dissi, me lo ricordo questo, dissi con me tutto questo deve finire, quindi avevo una consapevolezza dentro strana. I motivi per cui forse ci sono riuscita è forse perché mio padre non era un maschio, quindi mio padre non ha usato il prolungamento di se stesso, tra virgolette per Sì, lui infatti volevo dirla questa cosa, sì, sì, può sicuramente c'è essere. anche questo. C'è stata mia madre che ponendomi contro mio padre allo stesso tempo però mi ha aiutato, perché c'erano queste due figure molto diverse, perché i miei sono molto diversi, quindi mia madre è vittima, mio padre invece è il divertito, il giocarellone, mia madre è sempre pesante, negativa, mio padre è il positivo e tutto va bene, però sono io e gli altri sono cazzo. Forse anche questo dualismo mi ha aiutato ad andarmene a 24 anni, tantissimo, mi ha aiutato molto, andarmene di casa mi ha aiutato tanto, perché appunto è lì che ti confronti, è lì che è venuto fuori di nuovo il mio carattere, e mi ha aiutato, poi cerco appunto di riassumere perché giustamente appunto, magari riprendiamo in un altro momento. Scusami se lo dico, lo dice mio marito, il fatto comunque di non essere, cioè di essere comunque una persona, una personalità gradevole, Sì, avere studiato, perché è un'altra delle cose certo, fondamentali, certo. aver avuto successo in quello che ho fatto, che non è ovviamente Sì, colpa ma di infatti nessuno, per o questo merito di che... nessuno. Certo. Sono state delle piccole cose, se io avessi avuto magari appunto delle difficoltà anche magari fisiche, delle difficoltà intellettive, cioè, ovviamente avrebbero avuto vita ancora più facile. Certo, però ecco appunto per questo che dico che insomma rispetto a molti altri nella tua situazione sei riuscita veramente a combattere e a raggiungere, ad avere degli ottenimenti nella vita che insomma sono cose molto più difficili da raggiungere in certe situazioni come Sì. quella che tu hai vissuto, quindi per Sì, questo mi che rendo dico perfettamente conto, guarda, e lo so perché l'ho vissuto anche ho visto anche delle ragazze soffrire molto e avere delle problematiche poi di alcol, di droga, di ansia. Mia madre soffriva d'ansia e anch'io
anch'io ho fatto dei periodi appunto che soffrivo d'ansia, questo sì, però appunto poi ti va a sfociare spesso in dipendenze. Ecco, una delle cose che non mi ha preso, forse la droga non mai... Lì devo dire che sono stati anche molti miei a mettermi in guardia da questo e non mi ha mai preso molto la droga. Il fatto di perdere l'identità, il fatto di perdere la capacità di essere te stessa, appunto sì. te stesso è una cosa che non mi ha mai interessato molto, però mi rendo conto che sì, sarei stata una persona in grado di entrare in questo genere di cose. Non parliamo poi dell'alcol perché sono quasi astemia, perché proprio mi dà fastidio, quindi forse è stato anche positivo in un certo senso. Certo. Va bene, io ti ringrazio tantissimo, Monica. Mi fa piacere che riprendiamo senz'altro. Volentieri, se vorrai approfondire, potremo approfondire, io sono disponibile D'accordo, assolutamente. d'accordo, io ti ringrazio tantissimo Monica, andrò anche a vedere appunto le cose che fai perché a questo punto mi hai incuriosito molto. Poi io amo moltissimo insomma la musica, il cinema, l'arte, tutto quello che è arte, per cui assolutamente. Sono perfettamente d'accordo con te, eh, qualsiasi forma d'arte che sia, io spingo molto i miei esatto. figli su questo, e chiunque, Che poi perché adesso non poi ricordo qual era il poeta che diceva il futuro dell'umanità dovrebbe essere proprio l'arte, non il lavoro. Dovremmo insomma andare oltre a questo e puntare e vivere di arte e di amore, no? Alla fine. Questo dovrebbe sono essere. perfettamente, magari si potesse fare tutta la vita, e io consiglierei anche, se non ricordo male, L'elogio della fuga, Elogio della fuga, dove sì. dice, sì, Laborit? no, Laborì? no, bueno, allora magari te lo dico la prossima Ok. volta, oppure te lo mando, Mm. e ti mando, perché adesso non mi ricordo il titolo, io con i nomi sono un po', però è L'elogio della fuga, è un libro abbastanza datato, Certo, sì. però, me lo dice sempre mio marito, però, a parte che leggo anch'io, non è che leggo solo lui, però lì dice, parla proprio della fuga ovviamente interiore, della fuga da quella che è la Laborì, società. Laborì, stavo controllando adesso, in effetti, se è questo, Henry Laborì, sì. Laborì penso si Sì, dica se è francese, o Laborita, sì. allora. Sì, E lui diceva, mi è venuta in mente adesso una parte in cui dice chi non impazzisce, beh, non dice proprio così, lo dovrei proprio rileggere, però parlava proprio della forma d'arte come una maniera per non impazzire, sì, certo, assolutamente. davanti alla società, dalle oppressioni della società, e potremmo mettere anche davanti la oppressione e lo stato d'animo che ti può procurare avere e crescere questi genitori narcisisti, o avere a che Certo. fare con delle persone patologicamente problematiche o narcisistiche, insomma. Quindi la forma d'arte credo che aiuti molto, moltissimo alla personalità per poter uscire e poter esprimersi e per non impazzire. Sì, assolutamente, concordo pienamente. Come del resto anche Freud, no? Diceva l'arte è sublimazione delle nevrosi e delle psicosi, Sì, sono un modo comunque per poter perlomeno sublimare gli sì. aspetti dolorosi, Io ecco, della vita. per questo ho fatto questa scelta, e a giugno, come ho detto, non stavo più dormendo, non stavo più, ho detto, arrivata nel momento che ho detto vabbè, mi faccio aiutare, e non perché ci sia niente di male nel farsi aiutare, anzi sarebbe una bella cosa. Poi è stato anche mio marito, la mia famiglia, e io stessa che mi sono dedicata anima e corpo, come già stavo facendo, all'arte, quindi la mia forma d'arte, quindi il teatro, il cinema, la musica e tutto, e lì per l'ennesima volta ho detto ok, l'aiuto ci può stare benissimo, ci andrò anche volentieri, però bisogna aiutarsi prima di tutto, e fare quello che a uno piace è la prima maniera di aiutarsi, e ti devo dire che Assolutamente. mi ha aiutato, che mi sta aiutando tantissimo. Io quando mi sento di umorale, quando mi sento col droppone allo stomaco, ecco, mi metto a cantare, mi metto a studiare, mi metto a recitare, e io riacquisisco un po' di sorriso. Sì.
Ti ringrazio tantissimo Monica, intanto ho dato anche un messaggio finale assolutamente bellissimo, ecco, molto saggio, molto bello. Grazie, grazie infinite Nel mio Monica. piccolo è ciò che ho capito. Sì, no, e non è poco, non è Sì, poco. penso anch'io, però insomma è veramente una goccia in mezzo a tante cose, tanto marasma, tanto dolore, tanto dispiacere, però seguire le proprie passioni, credo che lo dicono in tanti, però mai come una persona chiunque dovrebbe farlo, però mai come una persona che vuole uscire da questo stato d'animo deve fare, assolutamente, deve trovare le proprie passioni e non pensare di essere vecchi, non Assolutamente, pensare che sia già andato il tempo, mai. mai, assolutamente, assolutamente. Va bene, grazie, grazie infinite Monica, un abbraccio forte. Anche a te, anche a te. Ciao, ciao. Spero di sentirci presto. Sì, Ciao. senz'altro. Ciao, ciao Monica.